Siamo stati traditi, perché forse chi non è di Venezia non sa, non capisce cosa vuol dire avere la sirena in 4 toni. Quelli che parlano col mare, li dovete ascoltare, quelli che parlano con il mare, li dovete rispettare. Sono voci di bambini che raccolgono conchiglie, sono occhi aperti sulle sue meraviglie. Siamo stati traditi, Venezia e Pellestrina. È stata tradita Pellestrina per una inadempienza criminale. Di novembre entrando in Venezia si vedevano i resti per terra e sembrava che ancora la guerra. Dal 66 a oggi tutti gli amministratori, sindaci, istituzioni sono responsabili di quello che è successo, continua a succedere. Mi parlo di salvarla, la terra sfortunata che tira su tutto e farmi una diga e intanto scava e poi intera se va sempre peso, ma che basta parlare. Venezia, profezia di bellezza e fragilità. La poesia lì si è fatta piazza, canali e campi. Venezia, da Venere Cise per cieca cupidigia, inarrestabile, sgorga il flusso della tua essenza. Venduta. Questa è la tristissima realtà che vedo e non la metafisica entro la quale sprofondo. Venezia tace e ascolta inquieta i presagi di una Sibilla marina emersa dalla spuma inquinata di un Adriatico indifeso. Se le parole che ora piangono la tua triste sorte servissero, Venezia, a sollevarti. Venezia, pasto degli uomini, dove si saporano passi, specchi sul dorso dei poeti. Venezia, vorace voragine. Ho parole nel vento che sfiorano acque a stringerti il cuore, silenzi di pietre dentro la notte con grido ribelle. Di lei dicono che è in agonia, di lei dicono che sta per morire, ma ancora tra le sue pietre si può vivere, crescere ed amare. O il tramonto sulla gioventù che schiamazza in campo San Barnaba. Ma l'acqua non viva se sente sicura di non morire con gli ossi bagnai, maleri, è un fumo che non si ferma mai. Se fossimo mai veramente esistiti, nessuno ci avrebbe lasciato morire. Così, per coerenza e un po' per cattiva coscienza, non vi crederanno, al punto da farvi del tutto impazzire. Noi nati nel fango sappiamo aspettare. Migrano le speranze in case di cemento, lasciando gestire comunque gli arroganti una città senza più un'anima. È celebrata, di nascosto, la tua voce. Ed è lontano il fuoco, l'ardente sole, lontana la luce. Ci fosse un Dio, avrebbe del riguardo per le gallinelle d'acqua che covano in riva dei torrenti e non temono le piene. Non altrettanto forse per gli umani. Li avrebbe come svaglio di gioventù, schegge impazzite, in rapida, stupidissima estinzione. Acqua, paura antica, acqua, mitica madre, nemica, patita, amica. Acqua alta, bassa. Resti magara da ste terre e da ste acque che nasce e che muore ogni giorno e ogni notte. Sopravvissuto alle acque del 66. Fu Mosè il primo a salvarsi. Con il palpito di salice
dal timore tramutato in flagellata salsedine. Parea che qualchidun de foresto, che adesso il pianse anche io, e chiamava o de Denise. Acqua che non purifica, fondali disintegra incrostati di malo sale, invasa e violata. Venezia salva, la bellezza distipa la barbarie, o Simon, riverberi ancora di cielo l'acqua, onduleranno i margini in morbida sequenza. E mi donde chi feva i gotti, sgiugando la spinetta con gli altri giochi. Donde chi feva le scuole, sgiugando la spinetta. Non d'amore si muore a Venezia, ma di malaffare. Il capo rialzi la scienza a scudo della bellezza. Mi amo a gente, quella che non che se più, e Maria, quella che ti trovi sparpagnata nei quartieri della sterminata periferia. Solitudine urbana al tramonto, senza riflessi e scorciatoie, né memoria del canto dorato che si alzava tra i lì dopo i nostri passi, la voce del mondo. Nina, ti te ricordi quanto che avevo messo andare su sto tocco letto insieme a fare l'amore, amarse non era un peccato, ma forse un lusso per pochi, e intanto di mia rispetti. E buona poesia a tutti quanti, grazie. Vorrei restare qui nell'aria di laguna con la luna senza luna quando succa la tramontana. Mego donasto sai nai terei piai, mego donasto sai nai terei piai, porai egetora i moi che lo uderobos. Io, fisicamente lontana, ma vicina, vicinissima, vi abbraccio forte.